Flash mob musicali, pranzi collettivi dai balconi e messe celebrate dai tetti e la strana Pasqua degli italiani di quest'anno all'insegna del distanti ma uniti. Caterina Proietti. La musica accarezza il silenzio delle nostre città vuote. La Filarmonica della Scala ha riunito tutti per un inno collettivo alla vita. Dal balcone di casa, dal cortile o solo per la propria famiglia. Le note diventano poesia e scherzo. Pasqua celebrata anche sui tetti di un palazzo di Roma, distanti ma uniti. L'altoparlante entra dalle finestre che ormai non sono più anonime. Sentiamo comunque vicini nonostante tutta questa lontananza, perché ci riconosciamo tutti nel quartiere attraverso le nostre finestre. Tutti con le stesse paure di un futuro sospeso. Un giorno che appare inconciliabile con il termine festa, perché le tavole sono apparecchiate per uno, ma possono diventare pranzi di condominio, con una tombolata organizzata tra terrazze. 77! Dai rider a fine turno a chi il turno lo ha appena iniziato in una Venezia vuota. Pasqua con il regalo più grande che potesse ricevere una mamma. Questa è la prima volta che lo tengo in braccio, quindi è molto emozionante. Mi hanno fatto un grande regalo. Difficile, silenziosa, ma oggi nessun minuto è mai stato vuoto.